Houston, abbiamo un problema. Oddio, il mio mouse si è fottuto, ok. Tipo sono una vicenda spaziale. Il mio mouse si è fottuto, merda! Ritiriamoci, ritiriamoci! La missione è fallita. E che sono quasi al 40, cosa? Una pistola! Una Seeders Game. Dove la pistola? No, l'ho vista. Perché? Dove cazzo è? Sì, è quello che ho gettato io. Ok. Perché hai gettato? Perché è una capana. Ma dov'è? Non la vedo più. Neanch'io. Se me l'ha accolto qualcuno di quegli stronzi lì, sì, mi sa chi c'è. Nick, fammi vedere le tue armi secondarie, per favore. Nick, fammi vedere le tue armi secondarie! Veloce! Veloce, mi cazzo! Te l'ho detto. Salve a tutti ragazzi, eccoci tornati su LeF2, un cazzo da Omar. E Derek. E fuggiamo finalmente da questa città di schifo piena di zombie, piscio e Nick. Via Nick, tu la sti qua. Che stia lì, eh? Sparagli in faccia se non è così. Se riusciamo a uscire qui dalla porta prima che esca... No, bastardo, niente. No, la riapre, bastarda, la riapre! Uno zombie! Io è da un paio di mappe che non uso un pompa. Ma sì, ma è molto meglio un mito, secondo me. Volevo riprovare l'ebrezza. Ma sì. Oh, cosa si fai da un cibo? Eh... Buongiorno, signori. Ho paura che appena scendiamo... Venga un botteo. Sì, ma c'è chi non è di tutti, non... Ma tu io ho un pompa. Sì, io non ho un pompa. Quindi, ciala. Guarda, guarda, non c'è più nessuno. Giochi e la mamma. No, ehi, dov'è? Boh, è già morto. Qualcuno l'ho ucciso, non ho visto chi. Forse Nick. Charger, Charger dell'altro secolo. Ehi, dov'è? Oddio, è di me! Mi spiace, ma devo caricare e lasciare un attimo. Ok. Ottimo, ottimo. Bravi, bravi. Grazie per gli squadri. Ok, andiamo avanti. Dove cazzo sei tu? Sotto. Ah, ok. Dal piscio di nuovo... Che palle. Ehi, ciao. Fai signare la barca con il signore del Burger Tank. Sì, tutto bene. Burger Tank non ci avevamo dato che si chiamasse tank. Sì, Burger Tank. Aiuto, aiuto lo schifo. Sì, mi chiamo a che cazzo di temporale è, ci sta venendo giù il mondo qui. Sì. Madonna. Hai pronto una barca? Merdo, ho sbagliato, ho sbagliato come uno schifo, ho sbagliato. Ho sbagliato, scusami, ho sbagliato, ho sbagliato, zombie, ho sbagliato, non uccidami, ho sbagliato, non vedi. Ah, va bene. Eh, infatti, un po' di civiltà, insomma. Eh... Ok, come si fa a salire? Scale. Quali scale? Guarda la mia ombra. Non è un'ombra. È una cosa che vedo molto stranamente, infatti non so di che cazzo di teoria mi sono fatto. Comunque. Eccomi! Io faccio partire. Ok. Quindi c'è casino adesso? Ma no. Di quanto io posso immaginarvelo? Sì. Uno è svenuto. Come è svenuto? Eh, uno... Quanto cazzo, gente, sei matto? Sei matto, sei matto, sei matto. Mi ha ritirato, mi ha ritirato. Non è ancora cominciato, mi ha ritirato. Ah, sono caduto sotto, no, no. Mi stanno mangiando, mi stanno mangiando, mi stanno mangiando, mi stanno mangiando. Aiuto! Perché si è caduto entrambi sotto? Cazzo! Saliamo di nuovo! Saliamo! Aspetta, aspetta! Sali, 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 che schifo! No, no, mi stanno mangiando, mi stanno mangiando, mi stanno mangiando, che... Su, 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 su. Ok. Mi sento molto più assicuro questo po'. Una magnum! Giorno, Roscello. Vieni qua sotto perché è molto meglio, secondo me. Arrivo molto in fretta anche. Non lo so, mi ha appena colpito nel culo! Cosa? Un tank! Che schifo! Sì! Spara, cazzo, spara! Salta molto in alto? Eh, abbastanza. Dov'è? Non lo so. Ogliela di noi! Ma sei scemo! Ci fai prendere paura, coglione! È già morto, che si confusa? Ma, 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 mi sorprendi? Ma, ma, perché fai il capo del contrario? Perché mi mostri il culo? Perché sembra una massa in forma? Sì, perché mi mostri il culo? Ma, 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 ma. Che cisto in modo che porti. Davvero. Quindi basta. Ah, no, certo, ora dai, in arrivo. Allo. Fatto una puttana, ok. Dai, dai, tanto, non abbiamo avuto nessun problema prima. No, non abbiamo nessun problema anche adesso. Ma, sì, infatti. Arriva dall'altra parte, minchia. Aspetta, aspetta, lancio la mia piebomb. Non temere. Molto utile. Eh, sì, molto, davvero. Yeah, non l'ho ucciso nessuno. È sprecata, come una merda. Speravo di fare qualcosa da facendo esplodere una... Oh, no, oh, stavo per cadere pesantemente. Speravo di aiutarci facendo esplodere una... Bombola di gas, ma, niente. Sesso, cazzo. Oddio. Quanta cazza di gente c'è. Nick, sei pieno di gente. Sei pieno di gente. Lo riempiono sempre, Nick. Che schifo. Oddio. Ha detto un Hunter. Li sparo, li sparo, li sparo, li sparo. Ok, a posto. E sento la musichetta del Tank. Guarda, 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 guarda in ogni dove. Ho visto una roccia lanciata da lui. Ma non so dove sia. Eccola là! In fondo, in fondo, in fondo a sinistra. Via! Ok. C'è anche uno smoker, eh. Se ci prende lo smoker... Siamo difunti. Ok, io mi sposto perché ho paura che mi ricompaia da dietro. Attento! Via! Diviniamoci! Ma sì, ma sì, è felice. Scappa. È morto. Oddio. Ma che schifoso. Ma, ma, ma... Non è anche un po' di sfide, veramente. Ma infatti, ma che vergonia. Nick, come va? Vieni in punto di fucile? È uno zombie! Nei, ah! Sparti in faccia dritto. Quindi basta? Perché? Quanto due è questa andata? È infinito. Ah, mi sento veramente... Un Tank, un Tank. Dietro, dietro, dietro. Allora, fanno poi, non subito. È stata molto buona. Chi sa manca? No, sono caduto in sotto! PORCA PUTANA! PORCA PUTANA! Che schifo! Via! Via, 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 via! La parca è arrivata! La parca è arrivata! Corri come un maiale! C'è un Tank! C'è un Tank! C'è un Tank davanti alla parca! C'è un Tank davanti alla parca! Corri come un maiale, fregatene del Tank! È lento, il Tank! Mi ha preso lo smoker! Mi ha diventato grande! Gli sparo, gli sparo, gli sparo, gli sparo, gli sparo ovunque. Il Tank! Gli sparo, gli sparo, mi sembra giusto gli sparargli, ne? Però, minchia! Perché non muovi? Aiuto! Attento! Eh, io so sparando un Tank. Sono un po' in da fardo. Via! Non lanciami la roglia, porca puttana, dritto in faccia! Veloce alla parca, alla parca, alla parca! Ho un Tank davanti ai miei occhi! No! No! Non prendermi! Non prendermi! Per carità divina! Aia! Mi sta vomitando in faccia! Mi ha pestato! Non ci credo di poter andare indietro, no! Mi ha pestato! Ti ho detto che non andrà via! Sei matto tu a andar via! Bravo, Nick! Bravo, Nick! Bravo! Guarda che ho fatto tutto il lavoro io, ne? Gli ho scorticato la faccia e Nick lo uccide. Andiamo, andiamo! Correte, correte! Vi copro le spalle! Ciao! Corro come una merda! Ci siamo, ci siamo! Ci siamo! Ok, sono sulla barca! Via, via, via! No! Sparate tutti col bigamete! Sì! Sì! La gnappe! E che si chiamava Burger Tank? La... Ah, l'insegna del coso! Giusto, giusto! I Survivor sono fuggiti! Sì! Siamo dei full survivors! Hard Rain è finita! No, non potremmo più vedere... Come perdersi in un... Oceano d'acqua! Ehi, che divertente! Mamma mia! Comunque, finalmente ci siamo andati da questo posto di merda pieno di zombie, piscio, acqua, fulmini... E... Che palle! Perché non muore ogni tanto! Ma sì! Dovemmo morire così ce ne andiamo senza di lui con la barca! Ma sì, infatti! Sarebbe stato il massimo! Però... Ma beh, dai! Per stavolta... Beh, dai, ho ucciso il tank questa volta! Anche se l'ho fatto tutto io! Era lì che mi urlava in faccia e io sparavo in faccia! E... Dopo lui l'ho ucciso! Sì! Perché mi ha fatto vedere i pettorali con le lì e sono sfruttato! Capisco! Dai, quindi! Anche da Hard Rain! Che è il quinto capitolo! È tutto! Ciao!